Ciao ragazzi, benvenuti a con noi su Razzo Crew E oggi siamo qui insieme a tutta la Illumina di Crew Ragazzi Vi starete chiedendo che cosa è sta palla Ragazzi, oggi faremo una crossbar challenge con la palla gigante e pesante E vai Sono convinti da qualsiasi Perché già abbiamo fatto il video dei jump e già ci siamo fatti male Passate in tutti i canali, in tutti i canali che sono usciti e devono uscire dei video clamorosi È iniziata la settimana Illuminata Quindi passate su tutti i canali Iscrivetevi al canale se non avete fatto 50.000 like E faremo un altro video sul campo da calciotto Però ragazzi io propongo a 100.000 mi piace Visto che l'altra volta si è mangiato 2 kg di patate al sugo Doveva mangiarsi pure 2 kg di piselli E forse lo farà, forse lo farà Però a 100.000 mi piace ragazzi e lo abbuffiamo di carbonara Un chilo di carbonara Un chilo, un chilo Un chilo, un chilo, un chilo Un chilo, un chilo, un chilo, un chilo Un mezzo chilo, sono 4 piatti E stai zitto Ragazzi, un chilo di carbonara, sapete che succede? Succede che io ti dico Renata al ristorante, però poi è renata pure l'ospedale Sì, sì L'ambulanza è vicino No, un chilo è troppo Un chilo, 100.000 mi piace, pesata dopo Un chilo, un chilo, un chilo, pesata dopo Pesata dopo è un po' di minuto No, se ne siamo due, ma il sei matto 100.000 like Un chilo di carbonara Tartuffata Tartuffata Sì Vabbè ragazzi, iniziamo Faremo 5 tiri per uno Quello che prende più attraverso ovviamente vince E cosa? Vince Una forcchettata di carbonara Una forcchettata di carbonara, bravo Dai, lascivi prego Iniziamo Ovviamente il video è il mio e inizio io 5 tiri E' con vento sta palla E' la palla Ma che è tosta? Come vai? Non mi vedo Ma che sono pronto prima E' tosta eh Dalla palla grande Ma solo perché è brasiliano Vabbè regà, cioè voglio dire Con pallone del genere Come fai a non prendere la traversa con sto pallone? Come fai a non prendere la traversa con sto pallone? Eh, voi fai vedere, guarda Brazzo Brazzo Allora ragazzi Secondo me deve dire da più lontano Da più lontano ragazzi Da più lontano Ormai due non fatti da qua Eh no, eh Deve arretrà Perché minchia vuoi Vado? Brazzo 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 Paolo Occhio Porco Oh Dicopolo E' valido E' valido E' tre Siamo a tre Capace di guagliarmi No? E' guagliarmi Ragazzi che già detto di guagliarmi Ecco, hai visto? Chi sei? Si è impegnato troppo a dire guagliarmi E poi sono mancati i neuroni Per tirare Tre Per me Ragazzi, allora Io con questa palla ho già una certa familiarità Però Diciamo che lei non mi sta molto simpatica Adesso vediamo se riusciamo a prendere la tapenza Però quanti moscerini c'è intorno? Brate, ti devo tenere la palla La palla Secondo me ce la fa La raga, la Giampietro Non può prenderla Giampietro Ma raga, ma la palla è più grande di me Che devo fare io? Due Una Maglietta Giampa No, l'ho presa No, l'ho presa L'ho presa Vediamo al bar Siamo in telecamera L'ho presa Aspetta, l'ho presa Sto andando in regia Puoi sultare tra un attimo Signori La prosa Giampi, il rassunto della tua vita Ci fai sempre un passo così E poi sburri fuori E poi prendi il palo E poi scoreggia Traversa piena questa Siamo a due su Puoi vedere la traversa piena? L'ultimo Se la prendi E poi l'imbrazzo E' brazzo muto Giampi Se poi l'imbrazzo Pietro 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 Il potere della maglietta gialla L'hanno usata Ha tirato pure la bomba Ha tirato la stessa Però posso dire una cosa Questo testimonia il fatto Che con un pallone gigante La traversa la possiamo prendere tutti La traversa la possiamo prendere tutti Ragazzi non ho idea di quanto debba calibrare il mio tiro Ma ci proviamo Non posso fare più schifo di Giampi Proviamo Dall'altro lato Scemo di merda Mi sono stato un po' Un po' cattivo Non posso fare peggio dei Giampi Tanto già da me si chiude un po' Se perdi questa non puoi fai più schifo di tutti Giorgio Presa No l'ho presa L'ho presa L'ho presa Al bar Vado al bar Allora Fermi Ha preso la traversa esterna Dopo Ha preso quella dopo No ha preso Ho sfiorato anche la No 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 L'hai presa dopo Quindi non si sa se vale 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 vai Per pietà ragazzi Per pietà me lo ha Dipende Vediamo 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 Se non prendi questa Se non prendi questa sei fuori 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 E' l'ultimo tiro un fatti Il tiro della bandiera ragazzi De la vergogna De la vergogna Per farvi vedere che finora ho scherzato Guarda stai andando pure il sole per quanto fai schifo Esatto Oh no Molto divertente a brazo Molto divertente Comico Adesso gli pirito in testa Vediamo Fra vai cagare Ragazzi Faccio schifo Ciao Al prossimo video Io scorreggio qua Ciao Ciao sono il vostro caro Dexter Detto anche il king delle traverse Ma Siccome per me Con il piede destro Sarebbe una cazzata Farò 5 tiri Con il mio piede debole No in realtà è perché sono rotto Ok questa è la tua La mia zara Ditto Farò schifo Oh Pappa dai Pappa Oh pappa qua Perché è debole Ha comunque fatto meglio di Murray Secondo Tiro Oh ma chi è che ha scoreggiato? Murray? No Cosa no Oh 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 Mezzo punto dai No Dai Dex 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 Ma direi di nemmeno farlo più continuare Perché ragazzi Chi ha avuto l'ambulanza È pure un carro fune Brevità Oh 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 Guarda tu Ah sì Ah Niente regà Sono rotto Mi spiego Pigiotto Sei avvicino a un pokemon Pericolosissimo Quella è la pokemon Aspetta che ti cattura Porco due Ciao ragazzi Sono Stormy Detto anche Amato ciceretti Ragazzi non vi preoccupate Farò un bel 4 su 5 Presa Presa È come la mia di poco fa Era dietro Ragazzi scrivete nei commenti Se l'ho preso o no Non male Bastardo Era dietro Se questo è il palo Ho fatto così Ho toccato dietro Perché la pala è grossa La falsità delle travesse di Stormy Festa Questa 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 Oh Bella Oh Oh Prezza Mamma ne manca una Oh Ho imparato dai miei compagni precedenti Subito Ecco sconto Vai Vai Eccolo Eeeh Vabbè Ho dato la forza Può fare 5 su 5 Mi spiace Ho capito come si fa Non posso più sbagliare Se fai 5 su 5 Hai vinto Hai vinto la carbonara Giovanni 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 Oh Raga mi dispiace Ma Mi autoproclamo vincitore Tra un po' No Dio What the fuck Uè proprio vero che è verdi i sabi di questa figura Senti occhiali Ma T'avanzano piccoli Perfetto Pronti Aspetta Non è mai successo 5 su 5 Incranizza La caba La caba È morta Il trono Il trono Un po' arrugidito Ma il trono Il king Incoronatemi con la palla per favore L'ha detto ho fatto il primo ha detto ragazzi ho capito come si fa, mi programmo da subito vincitore Vabbè regà posso anche non calciare tanto nel dubbio ha vinto il new channel Potrebbero fare 10 su 10 E ognuno ha i suoi occhiali capito pensano sono delle pigne che cadono dagli altri Facciamelo sentire a casa Muuu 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 Salve a tutti ragazzi oggi sono in versione icon Ok Praticamente se la sbaglio è finita Muuu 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 Ma che hai con sei? Muuu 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 L'importante è non fare più schifo di murri Ok ragazzi questo video si conclude qui con la vittoria del nostro amico Spawn Il king delle palle grossi Ragazzi ho consigliato una forgata di carbonara perchè ero sicuro di vincere Certo 5 su 5 ragazzi Però ragazzi scrivete nei commenti se la mia era attraverso Quindi ragazzi 50mila like Un prossimo video insieme a tutti i 2 mila di chilo sul campo da calcetto 100mila like Carbonara Un chilo di carbonara tartufata Senza dimenticare i piselli Che i piselli questa cosa dei piselli io non avevo detto di nome ricordo nel video Eh no eh Quella volta Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto passate tutti i link in descrizione nei canali di tutta la crew perchè c'è la settimana illuminata Ringrazio Sports City Trigore per averci ospitato anche questa volta Io vi saluto, vi ringrazio, vi do un grande grandissimo abbraccio e al prossimo video Ciao